Soffri di bruxismo? Serri, digrigni? Lo fai di giorno o di notte? Il Diabruxo è l'unico dispositivo che ci permette di effettuare una diagnosi e poi di effettuare un piano di cura personalizzato per il paziente. Molto spesso noi dentisti, quando facciamo una diagnosi di usura dentale, proponiamo al paziente un bite che generalmente è notturno. Non sempre però il digrignamento o il serramento avvengono di notte. A volte queste parafunzioni il paziente può effettuarle anche durante il giorno. Il Diabruxo pertanto è l'unico dispositivo che ci permette di fare una registrazione delle 24 ore dell'attività spontanea del massetere e di darci la possibilità di fare un piano di cura personalizzato per il paziente.